Romina Carrisi come mamma l'ha fatta. La somiglianza lascia bocca aperta. La figlia di Albano e Romina Power, Romina Carrisi, lascia bocca aperta tutti i followers pubblicando su Instagram uno scatto che la ritrae in tutto il suo splendore. La figlia d'arte è una delle giovani personalità dello spettacolo più amate dal pubblico italiano. Sarà anche per la straordinaria somiglianza con la mamma, non solo nel nome. La bellezza infatti è la stessa della Power e anche il talento nell'intrattenimento. Sul fronte delle capacità artistiche della giovane ovviamente il merito è anche di papà Albano, il quale ha trasmesso alla figlia la passione per la musica. Su Instagram Romina è molto seguita. Il suo profilo conta più di 100.000 followers che non mancano mai di dimostrarle tutto il loro affetto e il loro supporto nei suoi confronti. La figlia di Romina Power e Albano si mostra, nell'ultimo post di Instagram, in tutta la sua naturale bellezza. Una folta chioma bruna fa da meravigliosa cornice ai tratti angelici del suo viso che hanno catturato l'attenzione di tutti i fans. Il make-up selezionato per lo scatto fotografico sa valorizzare al meglio i suoi lineamenti eleganti ed aggraziati. Il post, a sole 5 ore circa dalla condivisione sul social, ha conquistato tutti i followers che hanno già riempito di «mi piace» e commenti in cui si sottolinea il suo fascino magnetico. Grazie per la visione! Grazie per la visione!